Il primo giorno di Natale il nostro paesano ha dato a noi Un panettone che nessuno può mangiare Il secondo giorno di Natale il nostro paesano ha dato a noi Due baccalà e un panettone che nessuno può mangiare Il terzo giorno di Natale il nostro paesano ha dato a noi Tre sacche di castagne, due baccalà e un panettone che nessuno può mangiare Il quattro giorni di Natale il nostro paesano ha dato a noi Quattro castche di cacchi, tre sacche di castagne, due baccalà e un panettone che nessuno può mangiare Il quinto giorno di Natale il nostro paesano ha dato a noi Cinque paia di mutande Quattro castche di cacchi, tre sacche di castagne, due baccalà e un panettone che nessuno può mangiare Il sesto giorno di Natale il nostro paesano ha dato a noi Quattro castche di cacchi, tre sacche di castagne, due baccalà e un panettone che nessuno può mangiare Il sesto giorno di Natale il nostro paesano ha dato a noi Sette mandarine, sette mandarine, sei bottiglie di vino Cinque paia di mutande Quattro castche di cacchi, tre sacche di castagne, due baccalà e un panettone che nessuno può mangiare Nell'ottavo giorno di Natale il nostro paesano ha dato a noi Nell'ottavo giorno di Natale il nostro paesano ha dato a noi Otto cartche di cacchi, tre sacche di cacchi, tre sacche di castagne, due baccalà e un panettone che nessuno può mangiare Nonno giorno di Natale il nostro paesano ha dato a noi Nonno giorno di Natale il nostro paesano ha dato a noi Nove pezzi di cacchi, tre sacche di cacchi, tre sacche di cacchi, due baccalà e un panettone che nessuno può mangiare Davì, Davì, svegliati Quattro case di cacchi, tre sacche di castagne, due baccalà e un panettone che nessuno può mangiare E diecimo giorno di Natale il nostro paesano ha dato a noi Diecimo giorni di Natale il nostro paesano ha dato a noi Diecimo boccacci di cacchi, tre sacche di cacchi, due baccalà e un panettone che nessuno può mangiare L'undicesima giorno di Natale, la nostra paesana è data a noi Undici pezzelle, dieci boccaggi di lupine, nove pezzi di torrone, otto cartelline, sette mandarine, sei potele di vino Quattro case di cacchi, tre sacchi di castagne, due baccalà E sto pane tol, che non sto con un venimento, che non va a mangiare, che è? Oh, due giorni di Natale, la nostra paesana è data a noi 12 dopplerone, undici pezzelle, dieci boccaggi di lupine, pezzi di torrone, otto cartelline, sette mandarine, della potele di vino Oh, mannaggia Why are they always getting me underwear? Quattro case di cacchi, tre sacchi di castagne, due baccalà E sto pane tol, che ne giù non va a mangiare Oh, mannaggia Oh, mannaggia